Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi alle Sibille Interattive del vostro Marietto veneziano. Bene, inizierò a dire le solite cosine che dico sempre ai nostri amici, soprattutto quelli di Face. Ad esempio, se gli utenti Facebook user si salutano così, buongiorno, io non riesco a vedere il nickname o il nome della persona e quindi la domanda è irricevibile. Quindi consiglio all'amico di Facebook di iscriversi a StreamYard, che è quel link sopra al video. È gratuito, si iscrive così che se fa una domanda o se vuol fare una domanda è ricevibile la domanda. Poi, detto questo, salutiamo anche la nostra Roberta, la Michela, non c'era Hilde oggi, c'era ieri sera, ma c'è il vostro Marietto. Bene, detto questo, iniziamo col solito pippone a spiegare le solite cose che ormai spieghiamo da tanto tempo, ma soprattutto per quelli nuovi che non hanno ancora visto la nostra live. Allora, prima di tutto noi abbiamo due gruppi, i casti sacerdotali e i radiani cardiestesia teologia del ermetismo, che è quello con cui stiamo trasmettendo online adesso su Facebook. In più noi, il Degana Marietto Veneziano, hanno anche un sito, il sito del Capitano. Il sito del Capitano ormai è un punto di riferimento per i ricercatori di radionica radiestesia. Infatti il vostro Marietto dal 2015 ha messo sul sito ben qualcosa come 20 ebook con tanto di circuiti radionici quadranti radiestesici utilizzabili gratuitamente. Quindi per chi è alla ricerca di materiale gratuito, questo è un sito che chiaramente dà grande possibilità e spazio. In più chiaramente abbiamo anche una sezione shop pregiata dove ci sono ad esempio questo amuleto magico da costo di 150 euro più 10 euro di spedizione, che può essere anche amplificato con dei programmi su richieste. I programmi costano 20 euro cada uno, quindi 150 euro più 10 euro di spedizione più eventualmente altri programmi. In più vediamo che abbiamo anche posizionato dei sigilli salomonici, ce ne sono 52, più chiaramente eventualmente ci sono anche altri sigilli, quelli enochiani, quelli di Goezia e altri sigilli molto importanti. Vi ricordo che il prezzo base di un sigillo è di 150 euro, comprese spedizioni. Per darvi un'idea, per creare un sigillo così ci vogliono almeno 3 ore di lavoro, consacrazione, battesimo e quant'altro. Bene, poi per persone magari più esigenti che hanno altri obiettivi sul lavoro, sulle attività, sul benessere, sulla salute, un po' su tutto, allora abbiamo anche i riti operativi. I riti operativi che non sono male. Qui però ci vuole un consulto prima per valutare bene le varie operazioni che bisogna attivarsi. In più al martedì, come ogni martedì, per chi si è affidato al Degana Marietto Veneziano, abbiamo le pulizie del corpo eterico per via dei vaccini e affini. E al venerdì sera invece abbiamo, per, come si suol dire, per quelle persone che si sono sempre affidate a noi, ma per pulizia del corpo eterico in generale. Il The Garden, ricordiamo, c'è alle 21:15 ogni lunedì, mercoledì e venerdì. Mercoledì siamo insieme. Ultimamente il The Garden è rimasta un po' da sola perché io ero in regia, comunque siamo sempre. Invece il vostro Marietto lo trovate sempre alle 11:20 per questo periodo alla mattina. La mattina per chi vuole fare domande free, gratuite, il Marietto c'è. Bene, vediamo un po' adesso aspettate un po' che metto in linea la cosa, togliamo le 11:20 la mattina perché ormai è chiara la cosa. Bene, vediamo un po' se ci sono delle domandine. La nostra amicizia saluta, buongiorno, e vediamo un po'. Allora, la prima domanda che viene è di Vincenza. La nostra Vincenza cosa chiede? Se c'è un nuovo amore per lei. Allora, Vincenza, se sei in linea, dimmi se sei divorziata, separata, se hai figli, e poi dopo si prepari anche.
Ecco, ad esempio, Laura Aramini, ha scritto la domanda bene: "Quindi Vincenza, se sei in linea, aggiornami se sei o sposata o divorziata o via dicendo, se no passo alla domanda di Laura Aramini." Bene, passiamo alla domanda di Laura Aramini, perché vedo che la Vincenza ha messo la domanda ma non ha fatto le giunte. Vediamo un po'. Laura Aramini è del 69, divorziata e ha una figlia, troverò l'amore. Questa è una domanda completa, sintetica, ma che fa subito capire il concetto. Allora, Laura Aramini chiede se troverà l'amore. Ma sembra proprio di sì, Laura, vedo che c'è un grandissimo sì, sembra quasi che Laura, siamo sulla strada giusta, almeno per il pendolino. Vediamo un po' le sibille, Laura, cosa ci dicono. Sibille, ditemi per Laura, com'è? Bene. Allora, amica, allora, qui la donna maritata, la donna Laura con una figlia c'è, e sembra che ci sia vicino a te anche un'amica che magari vuole darti una mano, che ti vuol consigliare, insomma, c'è qualcuno che ti sta aiutando, o vorrebbe aiutarti. E adesso vediamo un po' tutta la stesa. Per la nostra amicizia Laura, vediamo un po'. Allora, Laura, nel passato, iniziamo con la riga del passato, il presente e poi il futuro. Nel passato vedo che la situazione è stata difficile per te, molto difficile, Laura. Hai passato dei periodi veramente impegnativi, in periodi in cui sei stato attaccato da una donna o una donna ha portato via il marito. Vedo che c'è stato anche dei segreti, strategie, insomma, non è stata per te facilissimo. E infatti hai visto andare via, vedi qui c'è la carta della solitudine, la carta che hai visto andare via, come si suol dire, una situazione difficile. E poi vedo che c'è stato un cambiamento o un viaggio, ma vedo che sì, Laura, hai ragione te, confermo che c'è stato un passaggio effettivamente difficile. Qua si vede, sei anche giù di morale, insomma, non è facile, non è stato facile questo periodo anche per via, insomma, della figlia e via dicendo. Nel presente sembra quasi, vedi, c'è qualcosa, c'è qualcuno che sta lavorando per conquistarti. Vedo che, c'è una linea molto bella, anche se c'è il vedovo, allora teoricamente potresti conoscere qualcuno nel presente che è vedovo, oppure qualcuno che vedi è tra fedeltà e stanza. La stanza è sempre una carta estremamente positiva per livelli sentimentali e fisici, ma fedeltà è una carta molto importante perché dà l'idea della costanza. In più vedo che qualcuno sta lavorando. Quindi questo rimpianto potrebbe essere annichilito o diciamo rivoltato da queste due carte, due sibille estremamente importanti, la fedeltà e la carta della stanza. Quindi diciamo che in questo periodo l'amore sembra che si stia avvicinando. Però attenzione, perché potrebbe essere, sembra insomma che si stia muovendo qualcosa nella giusta direzione. Poi vedo però qui ladro, nervosismo e amore. Vedo ancora che questa persona che si sta avvicinando, no, perché giustamente tu dici: "Troverò il vero amore", no, la vera persona. Vedo che c'è, non so se qualcuno te lo vuole rubare o è un amore clandestino e c'è del nervosismo, però l'amore c'è. Da lontano però potrebbe arrivare anche altre persone, molto probabilmente potrebbe essere o una persona che è da lontano, ma molto probabilmente conoscerai più di una persona e ti vedo che tu stai guardando, Però almeno questo presente sembra molto positivo, sembra un presente che porti foriero di belle novità. Il futuro invece lo vedo un po' con dei chiaroscuri, con
della serie vediamo se va. E poi soprattutto qualcuno da lontano, però mi raccomando, quello tu molto probabilmente fra un po' conoscerai qualcuno che non è proprio delle tue parti, ma stai attenta che è un tipo che vuole perder tempo, non è un tipo affidabile, vedi, è un tipo che, tu magari potresti essere anche invaghita, questo fra 2, 3, 4 mesi, però no. Adesso diciamo che c'è qualcuno di importante, però anche lì sembra che la cosa sembra un po' o, qualcuno te lo vuole rubare o è una cosa clandestina. Ci sarà effettivamente qualcosa di importante, ma, poi da lontano dovrebbe arrivare un'altra persona e vedo che tu, l'aspetti con, impegno, amore e fiducia, però purtroppo, è una situazione, difficile. Quindi ci saranno più persone, molto probabilmente, più uomini, no, adesso è presente, nel futuro prossimo, qualcuno sicuramente di importante, però vedi, come ti ho detto, la cosa potrebbe sembrare un po' o clandestina, con degli attimi di nervosismo. Insomma, la situazione non sarai sola, diciamolo così. Non sarai sola, però vediamo l'esito. L'esito vedo che c'è un po' di arroganza da quest'uomo, vedi? Arroganza da quest'uomo, perché vedo che cerca di risolvere questo problema. Ricordiamoci quello che viene da lontano. Un po' di superbia, orgoglio. Certo, ci saranno dei momenti di allegria, però dei momenti in cui bisognerà ricucire, rimettere un po' assieme questi momenti sentimentali. Quindi la tua domanda è: troverai l'amore? Beh, diciamo che ci sono più figure che girano intorno a te, figure sicuramente importanti, figure che tu aspetterai, sicuramente il secondo, perché qui sembra che ci siano due persone. Solo che il secondo, in cui tu punterai molto, è una persona che gli piace sicuramente più divertirsi più che creare veramente un amore solido o duraturo. E quindi anche lui, un po' orgoglioso, un po' vanitoso, cercherà delle soluzioni. Certo, avrete delle allegrie, ma ci sarà sempre qualcosa da mettere a posto. Quindi sarà un divenire certamente non è un periodo in cui troverai sicuramente, anche se nel presente sembra che dovrebbe arrivare qualcuno di solido, ma direi che la situazione è ancora un divenire. Entro un anno molto probabilmente si potrebbe muovere qualcosa. Conoscerai sicuramente almeno due persone importanti. Bene, andiamo avanti e vediamo se c'è la nostra Vincenza. La nostra Vincenza, vediamo un po'. Allora, la nostra Vincenza, anche la Vincenza fa la stessa domanda che prima l'ha fatta. Vediamo un po'. Vincenza, vediamo un po' se troverà l'amore. La nostra quindi Laura, ti ripeto, prendila con un certo senso questo anno che sta per arrivare e goditi i momenti, quello che verrà da lontano non sperarci molto perché è una ricucitura. Ma adesso vediamo la nostra Vincenza del 73. Se troverà un nuovo amore per me. Vediamo un po'. Divorziato con figli. Ma anche Vincenzo sembra che ci sia qualcosa che stia per arrivare. Vediamo un po'. Vediamo un po'. Allora, c'è qualcuno che ti sta pensando. Vincenzo, c'è qualcuno che effettivamente ti sta pensando? E potrebbe sembrare anche la persona giusta, almeno al taglio sembra che sia la persona motivata, una persona giusta, una persona che insomma ha grandi speranze su di te. Vediamo un po'. Allora,
Vediamo un po' la nostra Vincenza, che fa la domanda. È la Vincenza del 1973. Allora, io vedo che Vincenzo, tu sei ancora innamorato di qualcuno del passato, almeno questa è la linea passato. Sei innamorata, era un dono prezioso anche materialmente, molto probabilmente hai avuto dei contatti ancora con lui, vediamo qua, contatti, e poi sì, c'è qualcuno del passato che insomma ti farebbe sentire felice. E secondo me sembra che torni, perché vedi, qui ti vedo che tu stai guardando qualcuno del passato, qualcuno che anche materialmente poteva essere importante, vedo che ci saranno delle comunicazioni e lo vedo qua. Quindi sembra quasi che sembra per tornare qualcuno del tuo passato. Nella linea presente vedo che ti stai dando molto da fare e vedo un ritorno di qualcuno che già conoscevi. Però devi stare molto attenta perché ci sarà qualcosa da mettere a posto. Magari è una persona più giovane del tuo passato, ma però vedo che stai lavorando molto per conquistare queste persone passate. Poi vedo il futuro, tu sei una donna forte, una donna virtuosa, una donna con delle qualità che hai vinto anche su altre difficoltà e vedo che avrai dei messaggi da una donna giovane. Adesso qui il problema è questo. Io vedo un ritorno, quindi fra un po' dovrebbe esserci un ritorno di una tua ex fiamma, di una, come si dice, di una persona che tu hai avuto e l'aneli ancora. Però c'è un blocco poi, sebbene tu sei vincente, riceverai un messaggio, una comunicazione, un'informazione che entra in scena una donna più giovane. E infatti tu vedi queste tre carte, c'è il sacerdote, la freddezza, vedi che piangi, questo blocco. Quindi sembra che questa donna giovane che entrerà in scena sarà una cosa importante, una cosa che bloccherà un po'. Potrebbe essere anche la figlia del tuo nuovo compagno, potrebbe essere anche eh, un'amica, ma sembra quasi che sia una donna che si mette di traverso, giovane, fra questa persona che tu aneli che sta per tornare. E vedo qui lacrime nel futuro, freddezza e blocco. Ci sarà un blocco importante fra questo lui che torna, vedi? E ti vedo anche piangere molto. Quindi sembra quasi che adesso la situazione si stia sbloccando, poi riceverai informazioni da una persona o informazioni anche di traverso che esiste un'altra persona con questo lui. Ma il finale com'è? L'esito è quello importante che fa la differenza. Poi vedo la fortuna, la conversazione, l'Imeneo e la nemica. Vedi? Però sembra che alla fine, con un colpo di fortuna e i vari momenti con cui tu riallaccerai dialoghi, questo del passato che viene, vedo che ci sarà veramente qualcosa di importante nel tuo futuro, sempre molto probabilmente con quello che ritorna, però stai attenta che questa ragazza giovane, vedi, questa ragazza giovane che abbiamo visto, poi in futuro sicuramente, vedi qua, in questa situazione ti attaccherà, vi attaccherà, perché vorrà distruggere la vostra unione. Quindi il sunto cos'è? Molto probabilmente in questo periodo si avvicinerà di nuovo una persona a te cara, una persona che tu ami del tuo passato e vedo che ci sarà sicuramente qualcosa di importante. Poi arriverà una informazione che molto probabilmente ci sarà una donna giovane, no? E lì ci sarà proprio un blocco di nuovo con questa persona del tuo passato che tu ami, no? Ci saranno lacrime, insomma, situazioni difficili, no? E poi però vedo che con un colpo di fortuna, parlare, discutere, mettere a posto le cose, metterle in chiaro, il problema è che questa donna qua poi cercherà ancora di attaccarti. Quindi direi di sì. Direi che qualcosa si muove, Vincenzo, nella giusta direzione. Devi essere molto diplomatica e molto, tra virgolette, elastica. E poi adagio adagio il tempo è sempre galantuomo.
Vedo che la Laura di prima ha detto qualcosa. Bene, adesso abbiamo la nostra amicizia che, ci segue sempre, la vedo spesso. Eccola qui, la nostra Michela, Michele McQueen che cosa dice: "Buon pomeriggio Marietto, Allora, Michela però mi devi scrivere la data di nascita, perché se no se ci segui, scrivimi per cortesia bene la data di nascita. Mh. E la Vincenza ringrazia. Bene. Allora, la Michela mi sa che non è in linea, quindi vedo un Facebook user che dice fa un'altra domanda, questa qua. Allora, Facebook user, forse è nuovo, no, e non sa che, deve iscriversi a StreamYard, eh. Cara amicizia, se mi stai seguendo adesso, devi iscriversi a StreamYard come hanno fatto le altre amicizie che ti hanno preceduto, basta che vai sopra su StreamYard e, ti iscrivi, è gratuito, è una conferma dell'iscrizione. Bene, allora Michela McQueen non c'è, non si fa sentire, ecco. Il vostro Marietto per questa per oggi ha finito qui. Mh, vi ricordo che, domani sera il The Gara 21:15 nel suo, canale e domani mattina ancora il vostro Marietto alle 11:20. Mi ricordo anche che per gli amici Facebook, tipo questo, se vuole fare la domanda si deve iscrivere al canale, alla piattaforma scusate, StreamYard. È gratuito. Grazie cari amici e alla prossima.